Bicicletta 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 Caccia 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 Cane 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 Capire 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 Pepe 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 Odiare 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 Pollo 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 Leone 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 Pasto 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 Fortuna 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 Bicicletta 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 Pepe Odiare Pollo Pollo Leone Leone Pasto Pasto Fortuna Fortuna Inviare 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 Palcoscenico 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 Alto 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 Genitori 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 Braccio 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 Saltare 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 Verdura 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 rompere sfinire sfinire inviare inviare palcoscenico alto alto genitori braccio braccio saltare verdura verdura grande grande rompere rompere finire finire trigione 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 all'uno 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 colore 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 manzo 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 colore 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 prendere in prestito prendere in prestito prendere in prestito carico veloce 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 Tirare Segreto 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 Prigione Prigione Allunno Allunno Colore Colore Manzo Manzo Cura Cura Bomba Bomba Prendere in prestito Prendere in prestito Veloce Veloce Tirare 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 Segreto Segreto Aula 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 Contare Contare A buon mercato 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 Blu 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 Pagare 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 Amore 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 giovane gli sport gli sport gli sport gli sport punto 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 aula aula contare contare a buon mercato a buon mercato fabbrica fabbrica blu blu pagare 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 amore amore giovane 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 gli sport gli sport punto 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 orso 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 Amaro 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 Guarda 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 Solo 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 Riposo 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 Formica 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 Tartaruga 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 Ridere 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 forte insegnante insegnante orso amaro guarda guarda solo solo riposo riposo formica formica tartaruga tartaruga ridere ridere forte forte insegnante insegnante camicia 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 romanzo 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 tenere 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 corp corp dare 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 eroe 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 disegnare disegnare chiedere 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 figlie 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 Sporco Camicia Camicia Romanzo Romanzo Tenere Tenere Corpo Corpo Dare Dare Eroe Disegnare Disegnare Chiedere Chiedere Figlie Figlie Sporco Sporco Figlio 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 Nonna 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 Righello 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 Venire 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 Ponte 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 Passo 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 Ventoso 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 Parte inferiore Parte inferiore Parte inferiore Parte inferiore Destra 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 Borsa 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 Figlio Figlio Nonna Nonna Righello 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 Venire Venire Ponte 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 Passo Passo Ventoso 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 Parte inferiore Parte inferiore Parte inferiore Borsa Catturare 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 Costoso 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 Camminare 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 Delfino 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 Libro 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 Viaggio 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 Calcio Immagine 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 Ufficiale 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 Adesso Catturare Catturare Costoso Costoso Camminare Camminare Delfino Delfino Libro Libro Viaggio Viaggio Calcio Calcio Immagine Immagine Ufficiale Ufficiale Adesso Adesso Bella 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 Mocca Bocca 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 Giacca Giacca Tempo meteorologico Leggere Guidare Guidare Affamato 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 Serpente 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 Parlare Caldo Caldo Bella Bella Bocca Bocca Giacca Tempo meteorologico Tempo meteorologico Leggere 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 Serpente Serpente Parlare Parlare Caldo Caldo Dentista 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 Fiore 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 Topo Topo Cucina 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 Costa Fumo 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 Friggere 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 Cantare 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 Amico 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 Dentista Dentista Fiore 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 Topo Topo Cucina Cucina Ciotola Ciotola Costa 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 Fumo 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 Friggere Friggere Cantare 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 Amico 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 Modificare Modificare Spingere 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 di Pulire Pulito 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 Infornare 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 vecchio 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 ginocchio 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 trova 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 povero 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 farfalla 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 squalo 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 spingere pulito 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 infornare infornare piccolo vecchio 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 vicino Povero Farfalla Squalo Invitare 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 Sedersi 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 Lento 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 Malato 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 Orecchio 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 Memoria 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 Chiaro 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 Valle Valle Facile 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 Co蘭 Hanedra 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 Invitare Invitare sedersi sedersi lento lento malato malato orecchio orecchio memoria memoria chiaro chiaro valle valle facile facile hanagra hanagra dolce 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 scrivi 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 sognare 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 Selvaggio Selvaggio Elefante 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 Freddo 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 Torre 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 Acquistare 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 BISOGNO DOLCE DOLCE SCRIVI SCRIVI SOGNARE SOGNARE VEDERE VEDERE SELVAGGIO SELVAGGIO ELEFFANTE ELEFFANTE FREDDO FREDDO TORRE TORRE ACQUISTARE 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 BISOGNO BISOGNO SCARPE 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 AUTUNNO ATTRAVERSO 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 VIVO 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 ZIO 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 ZUCCHERO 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 parimento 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 ascolta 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 scarpe scarpe autunno autunno attraverso attraverso vivo vivo partire partire zio zio zucchero zucchero palestra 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 pavimento pavimento ascolta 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 dopo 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 patata potata potata patata potata Pieno. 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 Pranzo. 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 Correre. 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 Volpe. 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 Dito. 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 Marmellata. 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 Enorme. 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 Seguire. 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 Dopo. Dopo. Patata Patata Pieno Pieno Pranzo Pranzo Correre Correre Volpe Volpe Dito Dito Marmellata Marmellata Enorme Enorme Seguire Seguire Prendere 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 Pensare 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 Piangere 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 Stomaco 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 Vittoria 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 Raccogliere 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 Prendere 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 Ancora. Piace. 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 Lavoro. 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 Prendere. Prendere. Pensare. Pensare. Piangere. Piangere. Stomaco. Stomaco. Vittoria. Vittoria. Raccogliere. Raccogliere. Pompiere. Pompiere. Ancora. Ancora. Piace. Piace. Lavoro Lavoro Madre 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 Giocare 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 Bene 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 Dietro a Dietro a Dietro a Dietro a Pesce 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 Riso Riso Bagnato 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 Lieto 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 Sand по Lieto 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 Giocare Bene Bene Dietro a Dietro a Pesce Pesce Riso Riso Bagnato Bagnato Lieto Lieto Sorriso, sorridere Sorriso, sorridere Viso Viso Moneta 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 Padre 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 Famiglia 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 Taglio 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 Avere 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 Raccontare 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 Cena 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 Orologio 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 Conoscere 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 piccolo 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 moneta moneta padre padre famiglia famiglia taglio taglio avere avere raccontare raccontare cena cena orologio orologio conoscere conoscere piccolo piccolo marrone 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 pane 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 danza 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 su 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 gomito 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 insieme gomito insieme riempire dipingere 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 morire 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 indossare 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 marrone pane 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 danza danza su su gomito gomito insieme insieme riempire riempire dipingere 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 morire morire indossare indossare sangue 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 bere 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 abbaiare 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 aspettare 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 Uso Programma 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 Coltello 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 Conservare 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 Forchetta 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 Sangue Sangue Bere Bere Abbaiare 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 Molto Molto Aspettare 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 Uso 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 Programma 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 Coltello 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 Conservare Conservare Forchetta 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 visita rana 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 tritare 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 muscolo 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 dado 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 dormire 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 acqua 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 vendere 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 provare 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 Giù Visita Rana Tritare Tritare Muscolo Dado Dormire Acqua Acqua Vendere Provare Provare Caramella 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 Maiale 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 Presto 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 Indietro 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 Nuvoloso Volare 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 Fresco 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 Arrivo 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 Cavallo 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 Semmina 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 Caramella Caramella Maiale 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 Presto Presto Indietro Indietro Nuvoloso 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 Volare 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 Fresco Cerco Francesca Pulare I qui Babi Il mingue Is っぱi femmina gamba prima prima male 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 squillare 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 appena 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 piatto piatto aiuto restare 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 perdere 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 trasportare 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 Prima Male Male Squillare Squillare Appena Appena Piatto Piatto Aiuto Aiuto Restare Restare Perdere Perdere Trasportare Trasportare Terquino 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 Fermare Stivali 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 Medico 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 Arrabbiato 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 Grazie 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 Spalla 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 Lavaggio Lavaggio Nonno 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 Cravatta Talquino Fermare Fermare Stivali Medico Medico Arrabbiato Grazie Grazie Spalla Spalla Lavaggio Lavaggio Nonno Nonno Cravatta Cravatta Notare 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 Uccidere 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 latte esame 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 gesso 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 assente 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 punto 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 copia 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 votazione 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 corto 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 notare notare uccidere latte latte esame esame gesso gesso assente assente punto punto coppia coppia votazione votazione corto corto tutti e due tutti e due tutti e due tutti e due vivere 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 tristi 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 capre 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 il petto il petto il petto il petto il petto Mnipote Uavo Uovo Aereo Forbiti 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 Tutti e due Forbiti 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 Lungo Lungo Il petto Il petto Nipote Nipote Uovo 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 Aereo Aereo Forbiti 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 Colla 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 Naso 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 Per Cancellare Forbiti Brutto Brutto Cappello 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 Coraggioso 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 Cappello Forbiti Colla. Naso. Naso. Gomma per cancellare. Gomma per cancellare. Lezione. Lezione. Brutto. Brutto. Cappello. Cappello. Chiamata. Chiamata. Coraggioso. Coraggioso. Mucca. Mucca. Verde. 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 Turno. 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 Sedia. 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 Pantaloni. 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 Pregare. Pregare Dito del piede Barbiere Animale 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 Cucinare Cucinare Bollire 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 Verde Verde Turno Turno Sedia Sedia Pantaloni Pregare Pregare Dito del piede Dito del piede Dito del piede Barbiere Barbiere Cucinare Animale Animale Cucinare Cucinare Bollire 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 poliziotto maiale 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 preoccupazione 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 presto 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 sposare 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 paura paura magro magro messaggio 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 basso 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 pollice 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 poliziotto poliziotto maiale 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 preoccupazione preoccupazione Presto Sposare Paura Magro Magro Messaggio Messaggio Basso Basso Godere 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 Passaggio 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 Matita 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 procrast Lab Collo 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 Nero nero imparare umano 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 pelle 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 foresta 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 giardino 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 godere passaggio matita collo nero nero imparare imparare umano umano pelle pelle foresta foresta giardino giardino dai un'occhiata dai un'occhiata dai un'occhiata dai un'occhiata pazzo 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 asciutto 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 dente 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 viola dente di spessore di spessore di spessore di spessore di spessore mostrare mostrare capo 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 spazzola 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 insegnare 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 dai un'occhiata dai un'occhiata pazzo pazzo asciutto asciutto dente dente viola viola dispessore dispessore mostrare mostrare capo capo spazzola spazzola insegnare insegnare difficile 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 scusa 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 arrendere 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 Serratura Gonna Cibo Mangiare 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 Grigio Grigio Difficile Scusa Rendere Rendere Aquila Aquila Serratura Serratura Gonna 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 Cibo Cibo Mangiare Mangiare Grigio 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 Colpire Colpire Gioia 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 Giallo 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 Mano Mano Spiacente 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 Mettere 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 Abiti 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 Di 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 Presente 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 menzogna gioia giallo mano spiacente spiacente mettere mettere abiti abiti di di presente presente tesoro tesoro menzogna menzogna calzini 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 guardia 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 contanti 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 in giro in giro in giro in giro in giro in giro piede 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 prima colazione prima colazione prima colazione Prima colazione Studia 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 Infermiera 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 Occhio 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 Orgoglio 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 Calzini Calzini Guardia Guardia Contanti Contanti In giro In giro In giro Piede Piede Prima colazione Prima colazione Studia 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 Infermiera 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 Orgoglio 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 Dire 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 Crescere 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 Speranza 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 Astuccio Volere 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 Zia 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 Contro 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 Ottenere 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 Il giro Il giro Dire Dire Crescere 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 Speranza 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 Astuccio Astuccio Contro Volere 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 Ottenere Arretrato Arretrato Grido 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 Mela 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 Buco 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 Debole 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 Soffio Assetato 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 Scrivani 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 Mela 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 Scrivani Scrivani Scrivani